Preghiera a Sant'Antonio. Ammirabile Sant'Antonio, glorioso per fama di miracoli e per predizione di Gesù, venuto in sembianza di bambino a riposare tra le tue braccia, ottienimi la sua bontà, la grazia che desidero ardentemente all'interno del mio cuore. Tu, così pietoso verso i miseri peccatori, non badare i miei demeriti, ma la gloria di Dio, che sarà ancora una volta esaltata da te e alla mia salvezza eterna, non disgiunta dalla richiesta che ora sollecito vivamente. Dalla mia creditudine ti sia pegno la mia carità verso i bisognosi, con i quali, per grazia di Gesù Redentore e per la sua intercessione, mi sia dato entrare nel Regno dei Cieli. Recitiamo ora la preghiera o lingua benedetta, la lingua incorrotta di Sant'Antonio da Padova. O lingua gloriosa, prodigiosa lingua, il buon Dio ha voluto conservarvi, miracolosamente intatta in premio dei vostri meriti su questa terra. Approfittate di questi meriti a mio vantaggio, parlate glorioso a Sant'Antonio, al Signore per me. Il buon Dio ha conservato la lingua intatta perché parlasse una voce che eccitasse in me fiducia verso di voi. E io ne ho tanta. Tutto da voi mi aspetto, perciò io mi rivolgo a voi perché mi otteniate questa grazia. Parlate a Dio per me se questa grazia è per il bene dell'anima mia. Il buon Dio non me la negherà di certo, io loderò il vostro nome soccorrendo i vostri orfanelli. Io ringrazierò specialmente facendo di tutto per venire in cielo, a cantare unito alla vostra lingua eterne lodi al nostro buon Dio, così sia. O lingua benedetta che tanto hai benedetto l'amore e l'hai fatto benedire da molti. Ora si vede chiaramente quanta grazia hai trovato presso Dio. Prega per noi, glorioso Sant'Antonio, perché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. O Dio onnipotente, tu solo compi prodigi e miracoli, fa, ti preghiamo che, come hai conservato incorrotta dopo la sua morte la lingua di Sant'Antonio, tuo confessore, così noi per i suoi meriti e il suo esempio possiamo sempre benedirti e odarti. Per Cristo nostro Signore. Amen.